Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie ai vinili a 78 giri e le copielle, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Qualcuno potrà dire ma non li conosciamo, ma se non ve ne parlano come potete conoscerli? Questa puntata è dedicata ad una delle 3 P della canzone napoletana, Salvatore Papaccio. Salvatore Papaccio nasce a Napoli il 23 giugno del 1890, nel popolare rione di Santa Maria delle Grazie a Loreto. Sin da piccolo mostra la sua predisposizione al canto e viene definito da tutti il bambino prodigio. A soli 8 anni inizia ad esibirsi in varie feste private e di piazza e in programmi di varietà. Appena diciottenne, viene scritturato nel coro del Teatro di San Carlo di Napoli per la stagione lirica 1908-1909. Su consiglio del maestro Leopoldo Mugnone, studia con Galasso e la sua voce diventa sempre più corposa e robusta, tanto da passare dal coro all'interpretazione di ruoli di rilievo, come quello del marinaio di Tristano e Isotta di Wagner. Sotto la guida dei celebri maestri toscanini, Mugnone e Mascagni, interpreta moltissimi ruoli di rilievo in opere altrettanto importanti. Nel 1918 canta per la prima volta alcune canzoni napoletane durante una festa di beneficenza e Matilde Serao, rimasta incantata, lo invita a partecipare a delle famose mattinate presso il Teatro Politeama di Napoli, organizzate per gli abbonati al suo quotidiano, Il Giorno. Nel 1919 firma il suo primo contratto discografico con una delle etichette più importanti di allora, La Voce del Padrone, con la quale incide romanze e canzoni napoletane. Da quel momento iniziano gli anni in cui Papaccio si divide tra il repertorio lirico e quello leggero, entrando a far parte delle 3 P della canzone napoletana, insieme a Gennaro Pasquariello e Vittorio Parisi. Nel 1921, tornato alla Piedigrotta la canzonetta, è fortemente acclamato dal pubblico. La sua popolarità cresce a dismisura e ciò spinge la Phonotype a proporgli un ricco contratto discografico che gli farà lasciare la concorrente Voce del Padrone. Incide il suo primo disco con la nuova etichetta il 18 novembre del 1921, Mandulinata a Napoli. Nel 1922 trionfa ancora alla Piedigrotta la canzonetta con il brano Silenzio Cantatore di Libero Bovio e Gaetano Lama. Ancora oggi una delle canzoni più importanti della storia della canzone napoletana. Papaccio passa con enorme facilità dalle canzoni melodiche a quelle briose e allegre, ai motivi drammatici, alle canzoni di giacca. Nel 1923 decide il definitivo passaggio al mondo della canzone napoletana, impegnandosi in spettacoli di varietà, di Piedigrotta e in programmi di arte varia. Nello stesso anno partecipa ancora alla Piedigrotta la canzonetta e trionfa con il brano Chiove di Libero Bovio ed Evemero Nardella. Nel 1926 il cantante ritorna per la 3ª volta consecutiva alla Piedigrotta italo-americana di Edward Rossi, eseguendo le canzoni di Mario Nicolò, popolare autore che scrive per gli emigranti d'America. Nel 1928 partecipa alla Piedigrotte a Mario e debutta anche nel teatro di rivista.
Nel 1933 partecipa alla tournée con la star italo-americana Ria Rosa nello spettacolo 12 importanti numeri, che debutta al Teatro Ideal di Napoli. Durante tutti gli anni 30 è protagonista di varie audizioni di Piedigrotta. La sua attività artistica è interrotta dagli avvenimenti bellici della Seconda Guerra Mondiale, ma questa pausa forzata gli permette di dedicare più tempo alle figlie, orfane di madre da 3 anni. Con l'avanzare dell'età inizia a ridurre gli impegni artistici e a declinare moltissime proposte, senza ritirarsi definitivamente dalle scene. Nel 1950 prende parte ad un breve tour con Ciro Gino, che debutta al Teatro Politeama. Nello stesso anno cura la regia artistica e teatrale della Piedigrotta La Canzonetta, alla quale partecipa anche egli come cantante, con la canzone Suono in artista di Enzo Bonagura e Furio Rendine. 3 anni dopo, Rendine sposerà Anna, seconda figlia del grande tenore. Partecipa così alla nascente Piedigrotta Rendine nel 1951, cantando il brano Napolitano con Mammè. Nel 1952 partecipa nuovamente alla Piedigrotta Rendine, interpretando il brano Miracolo e Dio. Decide quindi di ritirarsi definitivamente dalle scene, abbandonando il canto, ma resta ancora nell'ambito artistico, che tanto amava, nel ruolo di ispettore di palcoscenico presso il Teatro San Carlo di Napoli. Dopo 56 anni di brillante carriera, nel 1963 va in pensione. Lasciando il suo ultimo impiego, riceve un diploma di benemerenza e si dedica con molto successo all'attività di insegnante di canto presso la sua abitazione. Nel 1972 Alberto Sciotti e Roberto Esposito, rispettivamente direttore artistico e titolare dell'etichetta Phonotype, pubblicano una colonna di 33 giri intitolata Serie Celebrità, dedicata ai grandi interpreti napoletani del passato. Avendo ricevuto un inaspettato successo, Sciotti ed Esposito decidono di continuare la colonna realizzando una seconda pubblicazione, in cui è incluso anche Salvatore Papaccio, che entusiasta propone di inserire nel 33 giri a lui dedicato anche i suoi brani inediti. Successivamente viene pubblicato l'album intitolato Salvatore Papaccio, con 8 incisioni recuperate dai 78 giri e 3 brani inediti, eseguiti dal vivo dal cantante stesso. A dispetto dei suoi 82 anni, Papaccio canta egregiamente e con fierezza, accompagnato al pianoforte dal suo genero Furio Rendine. E così il prestigioso tenore Salvatore Papaccio torna in copertina su tutti i giornali di musica e di cronaca. Napoli m'appartiene, era solito dichiarare, e Napoli lo ha sempre amato come si ama un parente. Salvatore Papaccio muore a Napoli il 25 dicembre del 1977. Scusatemi tanto, v'ho indossacato Natale. Furono le sue ultime parole che disse ai suoi familiari prima di morire. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Inoltre, vi invito a visitare il gruppo di Facebook dedicato al tenore Salvatore Papaccio. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. Meno male che c'è internet. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. L'interpretazione potrà sembrare un po' diversa rispetto a quella attuale, ma questa è la forma originale degli interpreti dell'epoca. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Salvatore mia, mo ti contenta, tutti il fumo si è fatta bella, la già fissata coppo battimento, tutti vicino a me non me l'ha mi guarda e non mi sa, io mi guarda, che tanto, che se vengono toccata, io non sapevo l'ora ritornare, mamma,
povera vecchiarella, amannata a terra cana con la vella, e il calazzo portate a cullana sotto. La mamma a testa. Immaginava sempre sul piano la vecchiarella mia innanta Madonna. Voi l'avete sempre rispettata, qui siete stata sempre attorno a noi, ma grazie a Dio non le manca niente. Oh fa signor, povera mamma, si chiama Gagnita alla merda, la parenta voleva capita, mamma tutta, perché non sei affacciata, chiamata vecchiarella, con chi mamma, mamma mia bella, con chi è capo tornata, tu volita papà, mamma adotta. Mamma tutta, non mi risponda, tutto quanto che fatto sera, che gagna, che mi spoglia, che fa nasconda, ho salvato Nella, una cosa vera. Ah, maledetta sera che si impara, la canna voluta sempre faticare, perché da soledad morte para, ma anche ma vecchia mia, brutta mamma, mamma tutta, datela vecchia mia, perché sono rifrenata, più bastimento là non si è appunnata, non si è fare sta faria, il suo